Oggi, cari ragazzi, vediamo quali sono gli errori più comuni che si commettono durante la potatura della vite. Quegli errori che magari non ci abbiamo pensato, ma possono essere davvero deleteri, quindi molto gravi per la pianta della vite. Venite insieme a me, vediamo tutto quello che possiamo commettere in modo ignaro e cerchiamo di evitarlo. È molto importante questo video, seguitelo, è semplice, una passeggiata. Il primo errore che possiamo commettere è quello di non rispettare il periodo giusto della potatura della vite. Non dobbiamo né potare troppo presto né potare troppo in là, troppo tardi. Perché bisogna rispettare il periodo giusto? Perché la pianta della vite è una pianta lianosa e è molto soggetta nei tagli a piangere, come si dice, a perdere linfa. Quindi deve essere proprio nel momento di massimo riposo vegetativo, che risulta essere gennaio, quando fa freddo. Ecco che questo è il periodo giusto, gennaio. Massimo dovremmo arrivare a metà febbraio, chi ha vigneti intensivi che parte ai primi di gennaio e magari arriva un po' lungo, ma mai più là. E se noi facciamo dei tagli anticipati, quindi siamo ad esempio a dicembre e tagliamo questa parte lianosa, il tralcio piuttosto che il tronco, vedremo che da lì esce molta sostanza e questa è una perdita di energia e non va mai bene. Poi se abbiamo tagliati in anticipo, oltre che all'aspetto di perdita di linfa, di energia, di sostanze zuccherine dalla pianta, se quel taglio non rimargina, quindi se la pianta non smette di piangere per l'ora che arriva il freddo, e lì ragazzi, se arriva il freddo ci sarà un danno in quella struttura tagliata e quindi potrebbe addirittura far morire l'intera pianta se questi tagli sono vicini al tronco principale. La stessa cosa è un errore tagliare fuori il periodo, quindi verso marzo, la pianta della vite. In questo momento la pianta ha già ripreso la sua attività vegetativa, è una pianta che ben presto inizia a muovere le sue gemme e se noi tagliamo la vite a marzo e lì di nuovo piangerà, perderà linfa e a volte vediamo intere porzioni di tralcio che iniziano a seccare indietro perché non riesce più a rimarginare quella ferita e pian piano il tralcio si secca fino a verso il tronco principale. Un altro errore che si può commettere è quello di far allontanare la parte fruttifera della vite dal tronco principale. Dobbiamo sempre cercare di mantenere la parte produttiva verso il tronco principale. Se noi allunghiamo i rami fruttiferi, li lasciamo sempre più all'esterno, il tronco chiaramente si invecchierà, sarà più soggetto in tutto quel percorso orizzontale a malattie, alle carie e comunque è una parte dove la linfa deve scorrere, trova gli ostacoli e la parte produttiva che rimane lontana verso l'esterno sarà sempre meno vigorosa e produrrà sempre meno. E lo vediamo direttamente con un esempio su questa pianta di vite che oramai ha molti anni. Allora, se io di questa pianta mi allevo la parte fruttifera in fondo a questo ramo, potrei tranquillamente andarmi a prendere l'ultimo ramo come capo fruttifero. Eccolo qua. Se io lascio questo come capo fruttifero e poi questo faccio lo sperone, vedete dove ho spostato la parte produttiva? Molto distante dal tronco principale. È chiaro che qui la linfa, per l'ora che arriva al capo fruttifero e al suo sperone, perde energia, troverà poi, perché io questi li ho eliminati tutti, diversi tagli che potrebbero impedire la circolazione linfatica e quindi questa cosa non va mai bene. Io devo sempre cercare di tenere vicino al tronco principale la parte produttiva. È semplice a questo punto farlo perché il primo ramo che nasce da sopra alla pianta, perché io l'ho piegata in modo orizzontale, il primo ramo fruttifero, quindi il primo tralcio che io incontro, ci creerò lo sperone, un taglio a 2 gemme. Subito dopo il tralcio che io trovo sempre che nasce in modo verticale sopra, questo qui diventerà il ramo fruttifero. Lo taglio a 6 gemme, lo piego e tutto il resto lo vado ad eliminare. Ecco, in questo modo io ho mantenuto molto vicino al tronco principale la parte produttiva.
Il terzo errore che si può commettere sulla potatura della vite è non rispettare il rispetto dei tagli dei rami fruttiferi. Allora, bisogna sempre avere chiaro un concetto sulla pianta della vite e adesso lo andiamo a vedere direttamente sui tagli, cosa c'è da fare. Allora, i concetti sono molto semplici, sono due essenzialmente. Il primo è questo. Quando io devo togliere un ramo intero, in questo caso abbiamo un tralcio di 1 anno, ma può essere anche un ramo di 2 anni, e lo devo eliminare nel rispetto di tutto un ramo più vecchio, allora il taglio deve avvenire nel rispetto del colletto di questo tralcio. Il colletto è questa parte più cicciottella qua. Se io faccio un taglio qua a filo ed elimino, asporto completamente il ramo, questo qua più rossiccio, questo velocemente cicatrizzerà, farà un calo di cicatrizzazione e protegge dalle intemperie, dalle malattie e dalla carie il ramo sottostante. Il secondo caso che posso incontrare come potatura sulla pianta della vite è quando devo invece lasciare un ramo produttivo, sarà composto da 4, 5, 6, 7 gemme in base alla varietà della vite per farla equilibrare in modo vegeto-produttivo, oppure magari faccio solamente lo sperone, quindi lascio le prime 2 gemme che trovo sul tralcio di 1 anno e poi vado a tagliare lo sperone. Ecco, quando io faccio un taglio lungo il ramo, devo sempre tagliare il ramo dopo almeno 2 cm dalla gemma che devo lasciare. Facciamo finta che io devo lasciare uno sperone, quindi lascio questa gemma che è qua dietro, mi giro un po', non so se si vede perché è un po' in ombra, sì, si vede. Questa è la seconda gemma, decido di lasciare questo sperone di 2 gemme, dovrò tagliare dopo l'ultima gemma, quindi dopo la seconda, a 2 cm in questo punto qua. Facciamolo insieme. Un paio di forbici affilate ben disinfettate, vi mettete ad un paio di centimetri e tagliate il ramo per farne lo sperone. Perché ho lasciato questo pezzettino di legno in più rispetto a questa gemma e comunque lungo almeno il diametro del tronco? Io faccio fare sempre tagli a 2 cm. Perché qui con questo taglio non ho nessuna parte della pianta che riesce a coprirmi con la sua struttura, con il suo callo, questa porzione qua. È diverso da questo taglio qua, dove invece io ho delle cellule meristematiche che velocemente mi coprono la ferita. Qui non ho nessuna parte della pianta che riesce a proteggere questa ferita. E allora io con questo taglio che fa? La pianta secca pian piano questo cono, ma si seccherà per una parte, fino ad arrivare all'incirca nei pressi della gemma. Seccandosi qui, però qua nuovamente nascerà un ramo, passa la linfa e questa parte di legno non andrà mai ad interferire con il flusso linfatico sottostante. Quindi negli speroni e nei rami, nei tralci fruttiferi che lascerò, il taglio deve essere sempre fatto almeno a 2 cm dall'ultima gemma. Eccolo qua. Se invece devo eliminare totalmente un ramo, il taglio dovrà essere fatto a filo del colletto, come stiamo vedendo qui. Dai ragazzi, io vi saluto così, ci vediamo alla prossima, iscrivetevi al canale, un abbraccio a tutti da PG per gli amici, Pier Giorgio per gli altri, dai scherzo, un abbraccio, ciao ragazzi.